Partiamo dalle categorie. Con questo slogan si è aperta la convention della Confartigianato Imprese del Veneto presso l'Hotel Crown Plaza di Padova, che ha visto a raccolta oltre 150 dirigenti artigiani protagonisti del recente rinnovo delle cariche associative di mestiere. Noi abbiamo realizzato alcune interviste, ascoltiamole. A livello nazionale come sta proprio l'impresa artigiana? Beh, non è che stia benissimo, dobbiamo dire la verità, però noi siamo comunque forti di un modello produttivo che ci caratterizza ormai da tantissimo tempo. Siamo convinti che questo modello fatto di impresa diffusa e di micro-piccola impresa sia un modello ancora da coltivare, su cui rifondare anche dopo la crisi, e quindi siamo convinti che le aziende non potranno crescere dimensionalmente con cure ormonali. Siamo convinti che occorra in qualche modo aiutarle a vincere le sfide, accompagnarle nel mondo e nell'internazionalizzazione. Le norme devono essere pensate a dimensione di impresa proporzionalmente al numero di dipendenti e al settore di attività, e da questo punto di vista noi diciamo è assolutamente fondamentale che venga fatta per le norme future, perché fino ad ora abbiamo sempre lavorato sulle norme esistenti. Per le norme future deve essere fatta una valutazione di impatto, noi l'abbiamo chiamata MO ex ante, precedentemente rispetto alla loro approvazione, parlo di quelle nazionali, in Consiglio dei Ministri. È fondamentale sapere come e in che misura queste norme andranno ad impattare sulle imprese, specie quelle di piccola dimensione. Andiamo a dire che, così come mutuato dal livello anglosassone, le norme dovrebbero essere one in, one out, ovvero per ogni onere introdotto se ne deve eliminare uno di uguale dimensione. Quello su cui noi stiamo lavorando è una preparazione di una bozza di legge sia regionale sia nazionale, che definisca una volta per tutte che il principio che ogni nuovo balzello è un costo per le imprese. Oggi chi fa l'imprenditore è un eroe, sotto tutti i profili. Solo mettere insieme un'impresa significa dover parlare con 12, 15, 18, 25, 35 soggetti diversi. Beh, solo in Italia succede questo, in qualsiasi altro paese decente al mondo in 3 giorni si fa tutto, anzi paesi che aiutano nella semplificazione e che fanno loro purché l'impresa parta. Beh, di fronte a questo credo che non c'è paragone e non ci sono commenti da fare.